Lui è Che ore sono raga? Due minuti Mario sta scopando Tutti affalò Tutti affalò I fuochi d'artificio sono per te Hai trovato l'utilità dell'artificio Io ti ho detto che non li fanno Acqua Timone Sfidiamo la mezzanotte raga Non so dov'è Ah è qua Tosi veni qua che ti vogliono Ti vogliono non lo so Ti vogliono Si No fermo Che cazzo fai? Tanto ce l'ho anch'io Mario ce l'hanno tutti Se cazzo fai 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 Non so Tu qui studi con la panna a passare Ciao a te Buona ciao Eh non so Poi c'è la bordella Fine? Ma quest'anno il comune è povero Tutto questo casino Spostati poi E' finita l'estate cazzo Eh purtroppo si Cazzo fai Sembra che sono arrivato al Lido ieri Che l'ha cazzo faiato oggi No ma con l'università durò un cazzo Una vacanza Non me lo dire va che devo anche io fare l'università Non me lo dire va Con l'università durò veramente un cazzo Che devo ancora capire quanti esami ho Perché sono passato da vecchio al nuovo Ordinamente Ma giura veramente un cazzo Perché io fino a luglio ho gli esami Poi minchia te la vuoi prendere una settimana di pausa? E' ok Poi vai in vacanza Ti prendi quelle due settimane E poi arrivi Si ma sono lenti Quando è che bombardano? Che due coglioni Ti sento da qua a là Non ti dovrei neanche sentire Ahahah Scherzo Eh ma secondo me il comune c'ha pochi soldi quest'anno I parcheggi a pagamento non hanno fatto un grande effetto Tuttosi Tutto a posto? Si si tu a posto Auguri Grazie Dai fino all'anno prossimo Si con il parcheggio a pagamento non ci potevano proprio queste Poi fanno Cioè io sono stato ad Arenzano in Liguria E i fuochi d'arte invece sono durati un quarto d'ora Qua durano cinque minuti Fai te E sono genovesi eh Dieci anni fa duravano anche mezz'ora E sono genovesi Cioè Vabbè però ancora non ne ho bombardato Quindi vuol dire che tu non mi mettono Dici? Eh si eh Partito adesso il bombardamento No Il bombardamento è quando sono solo almeno tre coltepo E poi sono azzecchi Sai che sono grandi cose Ti li puoi fare anche da sole Vai da sopra Vabbè dai dai Simo non guarda in fronte Simo guarda in fronte Vai Simo Vai Simo Simo Si ci crede che durano una mezz'ora Le fanno i miei quarto d'ora Ma gli altri fanno l'altra L'hanno abbandonato Bravo Bravo Oh Oh Ti credo che tu pare che si torna Perché avevo un sottotitolo L'hanno abbandonato L'hanno abbandonato L'hanno abbandonato L'hanno abbandonato L'hanno abbandonato L'hanno abbandonato E' una che rimuola anche io Esatto Ti a posto? No ragazzi Sono Mattia Ecco io Che film sia nato si ricorda Perché sei Mattia Come non so Ieri ho smesso di finare Ho fatto un patto con mio zio Che entro settembre doveva perdere 10 kg Oh Limone Ci metteva ancora Non è che? Ah cazzo No in un momento faccio la dietro Poi Poi entro in palestra Però adesso Non riesco a fare la testa Vieni con me a far piscina F***a tu sei a Varese qua Io sarò Non è dietro l'acqua Eh ma no Io vado tanto allenato In quella zona lì Per fare Eh perché c'è un amico Poi l'altro in carrozzina Che valorizza Anche a Varese Questo è sposo basso Raga il fuoco Questo è sballato E quindi niente Ho fatto un patto con lui Devo arrivare all'anno prossimo Che ha peso 8 kg Peso 110 Eh dai eh Mi ha fatto un patto Ma ogni volta che ci sono i fuochi Partono le che semina domani Non so perché Non so perché Non so perché Si vola Dio cane 130 Ma sai che finiscono sempre lo stesso modo? Domani suona comunque Ma vediamo Si Alla mano Dalle 9 Dio cane Alec Si vola Alec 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 Monte l'altro Si ma Si ma Tu non ho menzionato perché ce ne fa uno In quarto d'ora Veramente Bello questo Si però iniziamo a rompere il cazzo i fuochi artifici Si ma Potremmo stare tranquillamente a Falosti Iniziamo a farci spostare O magari un po' di sprizzo Vuoi un po' di sprizzo? Vuoi un po' di sprizzo? No no Voi troppo troppo Però sono preparato prima di uscire Prima di uscire da lì mi ho detto No dai Si spende anche il fuoco Si spende anche il fuoco